la testa è enorme si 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 è cominciato a salire è bello ma che razza di delfino è? è bello è bello è bello stiamo a stanchi a sti gatti e si è che famiglia è non ti preoccupare non lo lascio a casa quando ho preso il testo con mio male lo tenevo non lo lascio love non lo lascio non lo lascio No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti.